In un angolo del cuore Una stella dell'universo ti appartiene, ti illumina con la luce dei suoi occhi. Appare di notte e mai si spegne, ti guarda, ti sorride, ti protegge. Sulla terra non sappiamo proprio niente, che nel cielo non ci sono differenze. Chi è partito non si scorda facilmente, esse è timorato da Dio, specialmente. Ogni ricorrenza o festa consacrata, con canti, balli, fuochi o allegria, il pensiero vuole in alto, viene a trovare te. Sulla terra hai lasciato un ricordo, e l'amore che hai lasciato mai muore, perché è in un angolo, nascosto nel cuore.